Oh! Ops! Ce l'avete? Sì. Mi riesco a giocare oggi, eh. Ma mo' è iniziato. No, no! No, siamo andati in due. Era lo so, lo so. Era tua. Eh, lo so. Mi gioco a come, se. Se, ma non tu fai il cantante, lo sportivo. Ma non gioca a come. Perché poi, non mi fare parlare. Non mi fare parlare. Quindi, o sei gentile, o fa ma la guerra. Mi frega un cazzo. Ma la guerra. Si è un... Si è giocato un po' con Giuseppe. Non lo so, vede un po'... Un po' con noi. Anche il cantante. Ah, vabbè. Io comincio a giocare velocissimo, eh. Tanto ormai questo è perso. Cominciai a giocare... No, eh, gridi. Cominciai a giocare velocissimo. Se mi stai dietro, bene. Se no, tanto perdiamo il sesso. Stai a perdere il sesso. Veloce, veloce! Eh, che belloce! Ma che cazzo faccio là? Aiuto! Eh, vabbè, ma Samu è sempre dietro! Eh, guarda, guarda! Eh, come cazzo rapio? Aspetta, è salta lui alla schiaccia. Ti vedo proprio che stai nell'embolo. Dai, dai, dai! Oh, e va! Ahia, ma hanno bannato. Ma hanno sbompato. Aiuto! Ma hanno sbompato. No, che cazzo stai a fare? No. Dai, che cazzo stai a fare tutte e due. Quali hanno fatto? Quali hanno fatto? Quali hanno fatto? No, voglio rivedere! Oh! Ammazzato uno, liscio! Ammazzato uno! Vabbè, dai, tanto c'è stata la terza chance. Va qua. Velocità, velocità, velocità. Solo così possiamo vincere. Velocità, velocità, xè! Eh. Eh, ma quello mi ha provato a scoppiare, ho dovuto saltare, ho perso il tempo. Guarda, guarda a me dietro, guarda. Eh, ho visto. Eh, ho visto. Se no, io stavo fuori. Eh, sono andato pure io, perché ormai devo giocare veloci. Eh, allora questo ho piaciuto. No! Eh, colpa mia, colpa mia, colpa mia, colpa mia. No, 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 dai, dobbiamo allenarci, dobbiamo allenarci. Stavo giocare con me. Veloci, veloci, veloci. Eh, eh. Oh! No, regà, voi state a giocare con me. Oh, io c'ho il selo di turbo. Eh, eh, eh. Anziché ci sono andato. Lei vede al cazzo. Oh, oh, oh! Guarda adesso, guarda no. No, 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 no. Eh, aspera, cazzo. Eh, aspera, cazzo. Ma il problema è rimborto e rimbalzata così sulla linea. È sul palo. È sul palo. È sul palo. È sul palo, è rimbacciato. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. È entrata la palla. Porco Dio. Ma che è? Sta merda. Tu sei giù, la camina non la. Ho capito, va. Porco Dio. Guarda, va! Dai, lunga! Lunga! Oh, questa è bella, sa? Questa è bella, sa? Già, posso dar qui? Eh, volevo passare qui, eh. Guarda! Guarda!